benvenuti voi che siete qui in presenza, benvenuto, amico di tutte le ore. Siamo qui riuniti in tuo nome, Signor Gesù, a chiedere l'ausilio per iniziare, Signor Gesù, questi Vangeli. Spiriti protettori, angeli guardiani di ognuno di noi, che ci intuisce, che ci auxilia, che ci protegge. Ringraziamo per tutte le opportunità che ci doni, per tutte le opportunità che ci ha dato questa settimana che è passata. Ringraziamo per tutte le situazioni che abbiamo vissuto, di belle o non tanto belle, perché sappiamo che sono sempre per il nostro bene, per il nostro avanzamento morale e la nostra crescita nell'amore e comprensione. Chiediamo il vostro ausilio per la settimana che inizia, che possiamo sempre meritare il vostro ausilio. Grazie, Signor Gesù. Così sia. Così sia. Bom, hoje, 26 maggio, lunedì, sono le 17:00 in questo telefono qua del computer, nell'orologio del computer, 17:00. Ringraziamo, come sempre, questa opportunità meravigliosa che Dio ti dona e di lavoro, perché sappiamo che il Vangelo è la nostra carica, no? Della settimana, come caricare un telefono. Veniamo qui a caricarsi, a prendere questa energia di amore, di guida che loro ci danno, ci guidano perché fa tutta la differenza. Quando noi saltiamo questo Vangelo, almeno a me fa tanta differenza quando salto. Lo so che loro ci sono sempre, ma è come Vangelo di domenica sera che arriviamo a casa. Se non faccio il Vangelo domenica sera, è come se non fosse ancora iniziata la mia settimana. Quindi ringrazio a tutti per questa opportunità di studio, perché dico sempre, se non fossi voi, io magari non sarei qui a studiare. Quindi ringrazio ognuno di voi. Iniziamo la nostra condivisione no Kardecpedia. Kardecpedia, siamo noi qua. Il Vangelo secondo lo Spiritismo. Questo libro meraviglioso che ogni volta che leggo mi innamoro sempre di più. Ok, siamo nel capitolo 15. Fuori dalla carità non c'è salvezza. Fuori dalla carità non c'è salvezza. Ok, che cosa corri per salvarsi? La parabola del buon samaritano abbiamo visto settimana scorsa. Siamo nell'item 3, nell'ultimo paragrafo, nel giudizio universale. Giudizio universale. Ok, grazie Stefano. Prego. Inizi tu? Sì. Nel giudizio universale, quali sono le considerazioni su cui si fonda la sentenza? Su che cosa si basa l'inchiesta? Il giudice domanda forse se è stata osservata questa o quella formalità, questa o quella pratica esteriore? No. Egli si limita ad appuntare una sola cosa, la pratica della carità, e si pronuncia dicendo: voi che avete assistito i vostri fratelli, passate a destra. Voi che siete stati insensibili con loro, passate a sinistra. Si informa forse dell'ortodossia della fede? Fa distinzione fra chi crede in un modo e chi in un altro? No, perché Gesù colloca il samaritano, considerato eretico, ma che porta amore per il prossimo, al di sopra dell'ortodosso che manca di carità. Gesù fa della carità non solo una condizione di salvezza, ma addirittura la sola condizione. Se ce ne fossero state altre da considerare, le avrebbe menzionate. Se pone la carità al primo posto fra le virtù, è perché essa conferma implicitamente tutte le altre: l'umiltà, la dolcezza, la benevolenza, l'indulgenza, la giustizia, eccetera, poiché la carità
e la negazione assoluta dell'orgoglio e dell'egoismo. Ok, bello, grazie. Prego. Com'è? Eh. È bello importante queste frasi che abbiamo letto, perché già ci spiegava all'inizio di questo item, dandoci delle indicazioni su come comportarci per poter, non mi piace dire per poter passare a un mondo da rigenerazione, ma mi viene da dire per poter vivere in fratellanza, in serenità, in unione, in amore. E la carità qua ti spiega esattamente che cos'è. La carità non è solo aiutare, la carità è un insieme di emozioni, un insieme di doveri, un insieme di atti che possiamo fare proprio per poter affrontare il nostro prossimo nel modo più semplice, nel modo in cui ci ha insegnato Gesù. Quindi essere umili, perdonare, aiutare, non avere questa voglia di primeggiare in tutto e soprattutto una cosa importante che dice, non importa se credi in una religione, in un'altra, se non credi, l'importante è che tu faccia la carità. Grazie Stefano. Prego. Proprio lì, perché qui dici, prima dobbiamo sapere qual è la differenza del giudizio universale e del giudizio normale, perché qui ci dà la fondamenta di quello che è il giudizio universale. Perché io passi nel giudizio universale. Cosa è il giudizio universale? Ma è aver rispettato le leggi naturali, le leggi di Dio? Potrebbe essere quello? Il giudizio universale è giustamente giudizio fatto con tutti i parametri morali della giustizia divina. Non è la giustizia degli uomini, non è basato su quello di diritto o di non diritto, perché noi sappiamo che tante volte, pensando di avere un credito, noi stiamo pagando un debito, no? E quindi questo nella giustizia universale è preso in considerazione, diversamente dalla giustizia dell'uomo. La giustizia dell'uomo, se io ho un debito e non pago, io subisco delle sanzioni per conto di quel credito, per conto di quel debito, indipendentemente di essere buono, cattivo, bello, brutto, quello lì è una legge diversa. E qui dice, il giudizio universale, noi sappiamo che quando noi là sopra arriveremo, cosa dice la spiritualità? Che noi saremo giudicati da noi stessi. Perché? Perché ci sarà dato un periodo di adattamento nel mondo spirituale. Arriveremo lì, ci adatteremo, come fare un viaggio, no? Arriviamo in un altro paese, dobbiamo adattarsi alla, come si dice, a differenza di orario, dobbiamo adattarsi con il mangiare, con il cibo, con l'orario di dormire. Dobbiamo fare una serie, con la temperatura, una serie di adattamento, no? Lo spirito quando disincarna è la stessa cosa. Quindi dopo che noi siamo arrivati dove dobbiamo andare, no? Non nell'umbrale, sto dicendo nella colonia, quando arriviamo alla colonia ci danno tutta la benvenuti, ti dà, no, stai sereno e tranquillo, dormi, prendi il sonno necessario, riprenditi di questo viaggio. Dopo viene la bomba. Perché dopo che vedi che siamo tutti già, che bella giornata, mi sono svegliata bene oggi, ha detto, quindi oggi andiamo lì al Ministero della Reincarnazione. Ciao. Andiamo al Ministero della Reincarnazione, lì iniziamo a vedere cosa abbiamo fatto, cosa non abbiamo fatto. E chi è il giudice in questo caso? Sono loro che ci impongono delle situazioni? È Dio che viene lì nel Ministero della Reincarnazione a dire cosa abbiamo fatto? No, siamo noi stessi. Siamo noi con quella tela
di plasma gigante dentro di quei fiumi che è la nostra vita, a vedere cosa abbiamo fatto e cosa non abbiamo fatto. E quando ci accorgiamo di quello che abbiamo fatto, ci rendiamo conto di quello che abbiamo fatto, iniziamo noi a entrare nuovamente in un processo di depressione, modo di dire, di vergogna per quello che abbiamo fatto tante volte, e lì iniziamo piano piano a fare nuovamente una programmazione reincarnatoria. Ma questo per dire, il giudizio universale è lo stesso dell'uomo? No. E come io posso essere promossa da questo giudizio universale? Con tutto quello che Stefania ha detto. Tutto ciò che ha detto le Stefe è giustamente perché? Perché dicono la spiritualità è chiara quando dice che il bene che facciamo sarà il nostro avvocato per il resto della vita, incarnato o disincarnato. Il bene che facciamo sarà sempre il nostro avvocato. È quello che ci porterà sempre in difesa di tutto ciò che può accadere a noi di non tanto bello. Per questo diciamo, indipendentemente se io sono stata in questa terra una credente o non credente, se io sono stata una religiosa o non religiosa, se io sono stata una che dico, è come quella frase, no? Signore, Signore, non sono tutte che gridano, Signore, Signore, entreranno nel regno dei cieli. Ma sì, con le nostre attitudini, è quello che farà tutta la differenza. Ok? E quindi era solo per lasciare chiaro questa distinzione, perché il giudizio universale abbiamo la raffigurazione, abbiamo tante raffigurazioni, ma uscendo da raffigurazione mettiamo nella vita quotidiana di quello che la spiritualità già ci ha fatto vedere. E Velina, con la vita continua, è un esempio chiaro di giudizio universale, che è quando lei va a vedere cosa ha fatto, cosa non ha fatto, come è stata la sua vita, e ha iniziato già nel mondo spirituale a andare a soccorrere quelli che è stato ucciso per amore a lei, anche se lei non c'entrava nulla con le storie, ma già è iniziata lì a riprendere e a fare dei riscatto della propria vita prima di reincarnarsi. Qualche domanda? Possiamo continuare a leggere? Ale? Grazie. Il più grande comandamento. I farisei, udito che egli aveva chiuso la bocca ai sadducei, si radunarono e uno di loro, dottore della legge, gli domandò per metterlo alla prova: Maestro, qual è nella legge il gran comandamento? Gesù gli disse: Ama il Signore Dio tuo con tutto il tuo cuore, con tutta la tua anima e con tutta la tua mente. Questo è il grande e il primo comandamento. Il secondo, simile a questo, è: ama il tuo prossimo come te stesso. Da questi due comandamenti dipendono tutta la legge dei profeti. Matteo 22, 34, 40. Carità e umiltà. Questa è dunque la sola via della salvezza. Egoismo e orgoglio, quella della perdizione. Questo principio si trova formulato con termini precisi in queste parole. Ama il Signore Dio tuo con tutta la tua anima e ama il tuo prossimo come te stesso. Da questi due comandamenti dipendono tutta la legge e i profeti. E perché non ci fossero equivoci sull'interpretazione dell'amore di Dio e del prossimo, Gesù aggiunse: Ecco il secondo comandamento che è simile al primo, ossia che non si può veramente amare Dio senza amare il prossimo, né amare il prossimo senza amare Dio. Dunque, tutto ciò che si fa contro il prossimo è come se lo si facesse contro Dio. Non potendo amare Dio senza praticare la carità verso il prossimo, tutti i doveri dell'uomo si trovano riassunti in questa massima. Fuori dalla carità non c'è salvezza.
Grazie. Grazie. Com'è? Beh, è chiarificatore perché sono due modi per dire la stessa cosa. Sono due esempi, due parabole, per dire la stessa cosa. Quindi, visto che in Dio c'è la salvezza, ma c'è la salvezza nel modo come noi ci rapportiamo. E quindi qua è molto semplice, che se si è al di fuori di questo modo di esprimersi, umiltà, dolcezza, benevolenza, indulgenza, giustizia, si è fuori. Si è fuori e quindi, ma già in questa vita non si fa una bella vita, già qua. Sì, esattamente. E quindi già qua lo capisci. Solo che a volte magari è molto sottile, è molto che si perde fra le righe e può sfuggire, però bisognerebbe trovare il tempo di fare il punto su se stessi e vedere dove si è in questa frase, in quale punto si colloca nelle coordinate XYZ. Esatto. Ricordami che tornerò a te. Sto un attimo, guys, perché c'è la Lina con la manina. Ciao, ciao a Ciao tutti. Lina. Ma è molto, molto chiaro, secondo me. Mi piace in modo particolare questo ama il Signore Dio tuo con tutto il cuore, con tutta la tua anima e con tutta la mente. Mi soffermo sulla mente perché è la mente che ci porta ad avere magari dei dubbi, no? Quando invece è tutto l'insieme e soprattutto la mente che tende a ingannare e senza farsi domande e ti affidi completamente nel bene e nel male, che non è impossibile, quindi non dico più Bravo, che non è bravissima. impossibile, ti scatta qualcosa e veramente vivi le cose in modo diverso perché sai, la tua mente sa già che c'è chi ti sorregge comunque, sempre, in qualsiasi momento triste, pesante, di sofferenza fisica e mentale. E se riflettiamo su questo, torniamo a quello che avevamo detto settimana scorsa, i nostri dubbi, no? Quanto ci portano sempre, ma poi, ma esiste, ma c'è, ma ecco, la fede per me è mente, anima E cuore. e cuore. Forse perché essendo io Bravissima. molto mentale In so che armonia. mi devo perdere, deve essere tutto in armonia, Tutto in sì. armonia. Basta, tutto qua. Mente. Grazie. La mente. Grazie. Grazie Lina, è stato proprio illuminante perché sappiamo che la nostra mente è un cavallo selvaggio. Mm. È la parte di noi che noi tante volte non riusciamo a controllare. E se io non controllo questo cavallo selvaggio, saltando su di lui e prendendo le redie io, cosa accade? Lui ci farà impazzire o morire. E questo è un periodo Morire storico. Un periodo Ah? storico, come diciamo, molto importante per la mente e se quindi veramente non si rimane in fede, aggrappati, ma veramente aggrappati come se fossimo, non lo so, in un dirupo e abbiamo qualcosa che ci tiene, ci perdiamo. Come dici tu, la mente è quella che oggi ci inganna tantissimo. E con la preghiera e la fede. La fede. E la preghiera. Io ci credo. Esatto, dobbiamo noi dominare la mente. Grazie. Grazie a te, a voi. Quindi, Gaetano? Io volevo collegarmi un attimo alla frase ama il tuo prossimo come te stesso. Penso che non possiamo fare nulla di buono se non amiamo e rispettiamo noi stessi. Perché se non ci vogliamo bene, se ci perdiamo, se appunto non abbiamo quella luce dentro,
non possiamo neanche amare Dio, non possiamo amare gli altri, non possiamo aiutare nessuno. Anzi, spesso quando una persona sta male, diciamo, con la mente, con il cuore, quando non si ama, diventa egoista, si chiude, non può più dare niente di buono agli altri, per cui se non amiamo noi stessi non possiamo neanche voler bene, far del bene agli altri. Questo volevo dire. Esatto, grazie Gaetano. Questa massima di Gesù, questa parabola, mi piace molto perché dobbiamo sempre ricordare di questo. Ama il Signore Dio con tutto il tuo cuore, con tutta la tua anima e con tutta la tua mente. Quando dici così, ma scusami, come faccio a togliere queste cose? Scusatemi, mi hai tolto una volta in WhatsApp, quindi non me la prendo. Ossia, quando dici amare a Dio con tutto il tuo cuore, con tutta la tua anima, con tutta la tua mente, è quella riassunto che dice amare prima a Dio su tutte le cose, ossia sul tuo, con il tuo cuore, con la tua anima, con la tua mente, vuol dire sopra qualsiasi cosa. Prima di tutto, ma se io amo prima mio marito, prima mio fratello, prima la mia madre, prima mio figlio, io già non sto seguendo un comandamento di Dio e quello mi trascinerà a avere un problema grave perché io andrò fuori di testa se accade qualcosa alla mia madre, se accade qualcosa al mio figlio, se accade qualcosa a un familiare. Ossia, dimentico che il mio amore più grande deve essere prima Dio. Se io amo prima Dio, dico Dio, tu sai tutte le cose. Io sono nelle tue mani. I miei figli, prima che fossero miei, sono tuoi. Mi hai prestato tu, mi hai dato, mi hai affidato questo figlio perché io potessi guidarlo. Ma io chiedo a te l'assistenza e se vedo che qualcuno che era sulla mia guardia, sulla mia custodia, sta uscendo, io devo ricordarsi che io mi sono affidata a Dio. Quindi io non posso lasciarmi trascinare, soffrire per una situazione fuori del mio controllo dove io ho fatto tutto e non sono riuscita a seguire. Ma se io amo più quella situazione, più quegli esseri che Dio, che mi ha affidato quella situazione, cosa accade? Io vado e cado e vado a posto junto con quella situazione. Ma se io mi affido a Dio, io sono qui, 1000 cadranno al tuo lato, 10.000 alla tua sinistra, ma tu non sarai accingito, no? E quindi voglio dire che io devo affidarmi e amare prima Dio. Il secondo simile a questo è ama il tuo prossimo come a te stesso. Se amo il tuo prossimo come a te stesso, chi è che devo amare prima? Io, non il mio prossimo. E tanti interpretano come il prossimo, no? Io devo amare prima me e dopo il prossimo, ma è un amore, non un amore egoista, è un amore che salva, è un amore di salvezza, perché se io non amo prima me, io mi trascino e mi lascio perdere con l'altro. Quando noi siamo innamorati, no? Che ci sono delle situazioni che inizi a chiamarti a fare delle cose a quali vai contro i tuoi principi. Per l'amore guidato. Ahí dici, no, per amore ho iniziato a fumare, per amore mi sono drogata, per amore ho fatto delle cose per lui, ho fatto... E quindi se io amo più l'altro che a me, io faccio quello che l'altro mi chiede. Ma non faccio quello che sarebbe il mio principio. Avete capito la differenza? Sì. Quindi in questo senso dobbiamo avere molto presente questo insegnamento oggi,
perché non confunda amore con egoismo e neanche amare il prossimo più di me. Perché l'altro sarà felice dentro della felicità che sto io, ma non devo lasciarmi trascinare perché se tu non fai questo per me io non sono felice. Quindi mi dispiace, ma questo non è il mio modo di vedere e di fare. Perché sarò infelice io se soccombo a fare determinate cose o a soggettarmi a quello che vogliono gli altri. Ok? È un amore ragionato e guidato, perché se noi riusciamo a capire, come hai detto tu, oggi dopo che tu hai detto questo, ragionato sul Salmo 91 che tu hai citato un pezzo, che il significato è guidare, direzionare, ragionare e agire, perché fidare da Dio, farsi guidare da Lui, ragionare in ciò che Lui ti ha donato e ti ha proposto tramite il Cristo, quello del Vangelo, e poi c'hai un rottero, c'hai una bussola, c'hai una direzione. Esatto. Credo che sia più o meno così. Brava, è quello che dico che dobbiamo avere questa bussola, ma se io non ho l'alimento per l'anima, che diciamo sempre, che è il Vangelo, che è il principale, perché io tante volte, come voglio fare anche questa conferenza, che detto di stradato, ma anche lì ha un limite, no? Perché dobbiamo fare la nostra parte, come hai detto tu. C'è un detto in Brasile che dice, fidati di Dio, ma chiudi la tua casa. Fidati di Dio e ti fida dell'uomo. Fai la tua parte perché lui sa la sua. Fidati di Dio, ma chiudi la casa. Se io lascio tutto aperto, entrano, devo dire, ma Dio, ma scusami, avete lasciato la porta aperta. E quindi con noi è la stessa cosa. Io devo pregare, devo chiedere a Dio la protezione, ma devo anche fare in modo che io possa essere protetta non facendo delle cose che possono mettermi in pericolo. Certo, gli insegnamenti di Gesù e questi comandamenti sono delle parole talmente profonde che ci invitano a riflettere dei secoli sopra, tant'è vero che siamo qui da 2000 anni a cercare di capire che cosa ci ha insegnato. Volevo fare una riflessione su una cosa. Ha espresso questi due comandamenti. Possiamo analizzarli singolarmente, ma se li ha detti insieme, tutto quello che faceva Gesù ovviamente aveva un significato. C'è anche un'unione proprio di questi due insegnamenti qua. E quello che si può vedere nell'unione di questi due insegnamenti è l'unione fra l'amore che puoi dare verso Dio e l'amore che dai verso ai tuoi simili. E ce lo insegnano bene proprio nell'ultima parte, dove ci spiegano che questo amore, che si traduce in carità sostanzialmente, può essere esercitato nella misura in cui noi esercitiamo l'amore e la carità verso i nostri simili. Non possiamo, come ci spiegano qui tra le righe, dire ma io amo Dio, faccio tutto per Dio e girarci dall'altra parte ipocritamente quando non siamo in grado di amare come dovremmo fare i nostri simili. C'è questo collegamento qua molto molto forte, dove ovviamente ci invitano a cercare di perfezionarci nei rapporti con le persone che abbiamo qua intorno, con tutte le persone anche difficili, esercitando l'amore ed esercitando la carità proprio per darla a Dio, per avere questa completa armonia. Solo una osservazione. Perché questi insegnamenti non siano troppo lontani dalla nostra realtà, che noi sappiamo che non riusciremo ancora a trattare il prossimo come noi stessi, Certo. questo definitivamente, non mettiamoci che questo dobbiamo adesso fare assolutamente questo, dobbiamo provare assolutamente a fare questo ogni giorno. Ma sappiamo che noi, perché se no agiremo come tanti che dicono, ma io non sono Dio, io ne sono Gesù, lui ha fatto, ma io non sono Dio, non sono Gesù. E quindi chiudo lì la possibilità di crescita e neanche posso dire, dobbiamo
proprio fare l'amore, perché, gente, io Catalina vi dico ancora, posso anche avere dei momenti a quali io sono in grado di fermarmi per le strade, di chiacchierare con uno, di portare a casa come già ho fatto, di aiutare tutto, ma non è sempre. E quindi quello non sono ancora, come ha detto Paolo di Tasso, non sono più io che vivo, ma Dio che vive in me. Perché se fosse così, ognuno per le strade, non avrei lasciato mia casa, oggi sarebbe un abrigo per 300.000 persone, sia in giardino, in capanna, sia dentro di casa, sarebbe così. Come non siamo ancora in grado di fare così, dobbiamo fare sì il massimo di noi stessi per riuscire a capire che anche la minima, una persona che non ci piace, la minima discussione, dobbiamo solo il fatto di non discutere più con quella persona, un esercizio che ho fatto tutto il weekend, e quindi non discutere, ascoltare quella persona parlare, essere lì qualche volta volendo parlare, ma senza quell'ansia, senza angoscia, ma dire, ma va bene così, lascia che parli. E lascia che la persona parli, ma perché devo andare io a discutere, a convincere, a parlare o a emettere la mia opinione se lo so che quella persona non voglia l'opinione di nessuno, perché quello che pensa, quello che fa, quello che ha è il massimo do massimo. Se qualcuno dice una cosa è un punto solo per lui iniziare a trattorarti, a distruggerti, perché tutto che vuole a lui è mettere la sua frustrazione, la sua rabbia sopra quelli primo che dice che è diverso quello che pensa lui. Quindi, gente, stiamo attenti che gente così c'è un mondo di gente così. E quindi sono riuscita a stare serena, felice, dentro di me c'era una serenità così gigantesca che io ho detto, ho vissuto benissimo un weekend fantastico, nonostante, perché? Perché le persone sono così. E quando capiamo ognuno come si comporta, lasciamo che si comporti così. Come ha detto Chico, vi ricordate? Chico, mio marito è così, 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 così. Ah, mia figlia, hai ragione. Io sono così perché mio marito è così. Hai ragione, figlia. Ma preghi, continua a pregare. Vai via, arriva il marito. Chico, mia moglie è così, così, così. Ah, mio figlio, hai ragione, hai ragione. Ma prega, mio figlio. Sono uscita e arriva il figlio di Chico e dice, ma adesso non ho capito nulla. Ma tu come sei? Come puoi dire che lei viene qua, si lamenta e dice che lei è giusta? Lui viene, si lamenta e tu dici che è tutto giusto. Ah, mio figlio, hai ragione. Che lezione. Quindi, vado a discutere con chi se ognuno ha la sua ragione. Gente, se lui ha la sua ragione, lei ha la sua ragione, e suo figlio ha la sua ragione, ma cosa vai spiegare? Cosa vai spiegare per il marito della moglie e da moglie al marito? Hermes. Non c'è cosa spiegare, perché c'è gente che non vuole spiegazioni, vuole solo avere il diritto di dire quello che vuole. Io, gente, oggi ho guadagnato qualche credito, è lì che nel Vangelo dalle 10 di sera ieri, Mario ha detto, ma così, il capitolo che abbiamo letto, adesso sappiamo che noi, facendo la carità, c'è sempre credito. Ho detto, arriviamo là pensando che abbiamo credito, abbiamo solo pagato parte del debito, scusa. Quindi non ci ho detto, ho chiuso un capitolo, ma gente, è fantastico quando riusciamo a stare zitti, ma non è stare zitto con la coisa in bocca che non digerisce, è stare zitto, perché sei sereno e tranquillo di che quello che dice può dire quello che vuole, che non altererà il mio weekend.
No, il sole era tutto come il sole che entrava qui, usciva qui, bruciava tutto. Ho detto, benedizione. E sono stata anche gentile, gente. Sono riuscita a stare gentilissima con questa persona che era sconvolta con il mio comportamento, prima di non dire nulla. Vedevo che mi guardava con quegli occhi che diceva, ma quanto aspettavo che io dicesse qualsiasi cosa. Io guardavo e dicevo, ma bello, che ottimo. Sì. Se noi non impariamo a vivere, la nostra mente ci distruggerà, perché è la mente che io non ho ascoltato neanche la mia mente, perché se no mia mente ia dire, ma questo qua, cosa dice? Che senso ha? Rispettiamo. Água do Chico. No, ma è bello, ma non è acqua solo. È lasciare, imparare a convivere, a lasciare che parla, a cambiare l'argomento, a portare altri discorsi educadamente. Ok? Chi era l'altra manina? Gaetana? C'era la manina? No, io volevo dire, ma hai già detto tu, quello che volevo dire io, quindi... Scusate, Niente. ma ho preso il gancio di Certo. Erika che è stato fantastico. Sì. Non avevi la manina? Ho visto No. manina di là? C'era qualcuno? No. Quindi andiamo a Paolo di Tarso. La carità secondo San Paolo. Gai riesce a leggere? Sì, necessità della carità secondo San Paolo. Se parlassi le lingue degli uomini e degli angeli, ma non avessi carità, sarei un rame risonante o uno squillante cembalo. Se avessi il dono di profezia e conoscessi tutti i misteri e tutta la scienza, e avessi tutta la fede in modo da spostare i monti, ma non avessi la carità, non sarei nulla. Se distribuissi tutti i miei beni per nutrire i poveri, se dessi il mio corpo a essere arso e non avessi carità, non mi gioverebbe a niente. La carità è paziente, è benevola. La carità non invidia. La carità non si vanta, non si gonfia, non si comporta in modo sconveniente, non si cerca il proprio interesse, non si inasprisce, non addebita il male, non gode dell'ingiustizia, ma gioisce con la verità, soffre ogni cosa, crede ogni cosa, spera ogni cosa, sopporta ogni cosa. Ora dunque queste tre cose durano: fede, speranza, carità, ma la più grande di esse è la carità. In Corinzi 13, 1, 7, 13. Grazie. Perché la carità secondo me è attiva. La fede e la speranza possono essere anche inattive, ma la carità è carità quando è attiva. E quando è È di per cuore, quella che quando agisci quando è fatta con il in cuore, favore di altrimenti non qualcuno. ha valore. C'è valore, non lo stesso che avrebbe quando fai con cuore, ma il valore c'è sempre, perché Dio non, come si dice, non butta mai nulla via, tutto che esiste nell'universo serve. La buccia della verdura e della frutta che noi mettiamo fuori, principalmente della verdura, la buccia della verdura in Brasile, in Africa, è stato usato per fare seccare tutte le bucce delle verdure che prendevano questa signora al supermercato, prendeva tutte le bucce, seccava, portava a uno che faceva la farina, lui faceva trittare, seccava, trittava senza perdere le vitamine e proteine che esistevano, perché questa signora ha scoperto che questo ha salvato migliaia di crianze, di bambini dalla disnutrizione, perché c'era tutto il ferro, proteine, vitamina nella buccia.
E lavando bene e facendo seccare, dopo tritando, lei veniva da noi nella favela una volta alla settimana a portare dei sacchi immensi. Le madri venivano con le latte di nido, quelle latte di alluminio, prendeva la quantità, dipendendo dalla quantità di bambini, e lì lei faceva la biberon con latte e batteva per i piccoli, per Per la disnutrizione. nutrizione. E quindi era un potente, questa signora ha vinto premio della FAO, di alimento, questa cosa tutta, per scoprire questo. E lì portava sempre, quindi tutto che noi pensiamo non avere utilizzo, la frutta si prendiamo, usa nell'orto, si usa Sì. per fare hummus, no? Concimi. Per fare concimi per la propria pianta, per la natura. Quindi tutto ciò che noi pensiamo non avere un utilizzo si può trasformare. E in questo caso, no? La carità, la fede e la speranza sono tre sorelle che la spiritualità dice che anche la carità di quelli che non crede a nulla, ma solo fa la carità materiale, di certo modo, quelli che ha ricevuto la carità materiale, anche come non ha sentito il cuore di quelli che ha fatto la carità, lo manda a luce, prega per lui, manda un ringraziamento senza neanche conoscere, perché ha ricevuto una benedizione. Quindi la benedizione non viene da Dio, ma viene proprio di quelli che ha ricevuto il beneficio, anche se è stato fatto così. Volevo dare dei soldi per liberare la mia coscienza, ho dato dei soldi, ma quelli che ha ricevuto una benedizione. E ringrazia o un parente disincarnato per il bene che è stato fatto a quelli lì, o quelli lì, si ha una coscienza di ringraziamento, ringrazia per aver avuto quei soldi che non sa neanche da dove è venuto. Quindi il bene è sempre, il bene arriva sempre. Non c'è nulla in questa vita che non si perde mai. torni. Il bene non si perde. Per questo che dicono che il bene è il nostro avvocato. Vi ricordate sia in questo mondo che nell'altro. Vi ricordate di quella signora di Chico che stava andando a lavoro? Chico stava andando a lavoro, era in ritardo, passa davanti a casa di questa signora, là, andando a fazenda modello dove lavorava, in campagna. Questa signora, Chico, no, non posso adesso, sono in ritardo, devo andare perché il bus era in ritardo e lui è arrivato in ritardo e doveva ancora camminare per arrivare al lavoro. Ah, dopo torno, per un attimo ha detto Chico, ai Dio, ok, Chico è tornato. E questa signora voleva che dicesse cosa c'era in questo recetuario che il dottor Bezerra aveva dato, che lei non capiva nulla. Chico l'ha spiegato e se n'è andato. Visto quando lui stava già nuovamente preso per le strade, mi hanno detto Chico, guarda indietro, girati. Quando lui si è girato c'era una scia di luce immensa che usciva dal petto di questa signora verso Chico. Le sue parole sono state che Dio ti benedica. Quindi che Dio ti benedica. E quindi quella scia di luce usciva dal petto e Chico ha detto, ma che luce? Ha detto, vedi Chico, quello è un ringraziamento di lei verso di te. Era così felice per il fatto che tu ci sei fermato, che a sua allegria già ha alcanzato. È come quando, scusate, è come quando tu benedici qualcuno. A volte le persone non si rendono conto della forza della parola che Dio ti benedica. Sì. Vai con Dio, che il Signore Gesù ti protegga. Magari tu lo fai con l'affetto, ma non hai idea della forza che c'è la parola che ti viene dal cuore, perché quando chiunque in famiglia, gli amici, nel lavoro che tu dice ti ringrazio, che Dio ti benedica, in quel momento quelle parole che tu l'hai dato semplicemente, a volte anche col cuore, ma nella velocità, il quotidiano, quando tu dici al tuo marito vai con Dio, che Dio ti benedica, figlio, quello che è, la forza che ha
tu stai dicendo che Dio ti benedica, tu stai chiamando dal cielo la benedizione e la forza con chi va. È una parola piccola, ma è una cosa che noi dobbiamo imparare nel quotidiano. Augurare che Dio ti benedica, che Gesù ti benedica, che la luce di Maria ti protegga. Perché? Perché viene dall'amore del Signore. La parola è piccola, ma la forza è molto grande. Io ho imparato in fondo alle mail, al posto dei saluti scrivo tante benedizioni. È carino, è bellissimo. Che credono, non credono, io sono fatta Ma non così. importa, è quello che stai desiderando tu in quel momento. È come Namaste. Esatto. O Dio che ha in me saluta il Dio che ha in te. E questo è sempre un saluto di benedizione, no? Il Dio che ha in me saluta il Dio che ha in te. Pensavo dicessi della dottoressa Miranda, quella che c'è a Nossonar quando André Luis esce dall'ospedale e che c'è la conferenza di Miranda che dice: guarda che il bene che fai è il tuo avvocato per l'eternità. Esatto, il bene che fai è il tuo avvocato per l'eternità. E questo è vero. Per questo la carità è il più grande, come dice qua, dei comandamenti, no? Nel senso di per il prossimo. Qual è il più grande comandamento verso il prossimo? È la carità, perché la carità verso il prossimo è sempre verso anche noi stessi, perché pensiamo fare per l'altro, stiamo facendo per noi, perché è sempre una mano con doppia via, no? Vai e vieni, no? Io faccio per un altro, ma in realtà tante volte riceviamo noi quei beni, è un'opportunità che la vita ci sta donando di fare la carità, perché ha anche questo lato. Perché bussano solo alla mia porta? Perché chiedono solo a me? Perché c'è un sacco di gente che viene nella mia direzione? Ci sono queste cose che dicono: no, se quella lì mi vede, viene sempre a parlare con me, a fare le sue cose. Ma perché è così? Già ci siamo chiesti perché? Perché Dio ci prova, esatto, Dio ci prova dovunque siamo, Dio ci manda aspetta, spera c'è lì, siamo al supermercato, mandiamo quella lì andare da lei, e lì la signora arriva vicino a lei piangendo, tutti che sia, lei cosa c'è, posso aiutare, tal, e lì loro lavorano dovunque. Ok, benevole, la carità non invidia, la carità non si vanta, non si gonfia. E per conto di questi, leggiamo l'ultimo paragrafo così vediamo questo. Grazie. San Paolo aveva talmente ben compreso questa grande verità che disse: se parlassi la lingua degli angeli, se avessi il dono della profezia, se conoscessi tutti i misteri, se avessi tutta la fede in modo da spostare i monti, ma non avessi carità, non sarei nulla. Ora dunque queste tre cose durano: fede, speranza e carità, ma la più grande di esse è la carità. Egli pone così, senza equivoco, la carità persino al di sopra della fede, perché la carità è alla portata di tutti, dell'ignorante e del sapiente, del ricco e del povero, e anche perché è indipendente da tutte le fedi personali. Egli fa di più, definisce la vera carità, la mostra non solo nella beneficenza, ma anche nella riunione di tutte le qualità del cuore, nella bontà e nella benevolenza verso il prossimo. È proprio vero, che va oltre la fede qualsiasi tipo. Esatto. Un gesto di gentilezza non dipende da me, se non dalla volontà di farlo. Un cattivo della società, mettiamo così, è incapace di fare la carità? Verso i suoi? No. C'è sempre qualcuno a quale lui fa la carità. Certo. Verso sua mamma, Certo. Dio, sulla moglie. C'è sempre qualcuno verso quale lui fa la carità. Può essere cattivo verso tutti, ma verso quelli che uno magari lo fa anche per gloria.
Anche per mettersi in mostra. Mm. In che senso? Nel senso che io poi ho il mio titolo che ho fatto delle beneficenze, dici nel senso non delle Quelli non servono a niente. magari dici in tutti i sensi, sì. Chi ha visto quei film che ho messo Mm. nella chat, il cambiamento, the shift, hai visto? The shift. Vi ricordate quelli chi cattava delle lattine, chi prendeva delle lattine per vivere? La testa c'era e non c'era, e quelli ricchissimo che è rimasto senza nulla per un attimo e è andato a chiedere a questo Barboni se c'era un telefono per prestarlo. Lui ha detto no, ma ce l'ho delle lattine, sì, voi posso darti delle lattine. E quindi gli offri delle lattine che dice oh, se tu prendi questa qua, vai di lì, la vendi, riesci a guardare, sì, ma guardiamo quanto? Bene, o sufficiente, magari riesci a comprare un telefono. E quindi insieme a quelli lì, che anche senza, quando ha chiesto questo signore che aveva tutto, ha chiesto a lui, ma tu dove dormi? Lui, lì, qualche volta sotto quegli alberi di là, ossia dovunque in questo parco. Non c'era un posto dove andare a dormire. E lì è un esercizio della carità ao inverso, quelli che non c'era, facendo la carità a quelli che quando la sua segretaria gli ha chiesto che era la festa di beneficenza che tutti gli anni invitavano alla sua azienda e lui ha detto ma io non voglio sentire parlare di questo, io non voglio fare beneficenza. Ha detto no, ma il tuo nome figurare nella concorrenza delle aziende tal, sarebbe bello avere un... Ah, quindi prenotami, vado a questa festa di beneficenza. Quindi per dire, stava andando per un interesse, ma la spiritualità in quel momento aveva un altro scopo per lui. E lì ha fatto con che la sua vita trasformasse completamente diante di tutto ciò che ha vissuto. E quindi The Shift di cambiamento è da vedere perché è meraviglioso. È da vedere, rivedere, rivedere. Marco? No, non alzato la mano. Ah, ho visto la No, mano. no. Sto vedendo tutte le mani. E San Paolo, che lui ha fatto un po' un shift. Sì, San Paolo ha fatto in altro senso, ma comunque ha fatto un cambiamento. Io per un attimo vi farò, in questi ultimi minuti che abbiamo, vi farò vedere, ascoltare almeno. E l'andate aumenta qua anche lì. Ma non avessi l'amore, sarei come un bronzo che risuona o un cembalo che tintinna. E se avessi il dono della profezia e se anche parlassi le lingue degli uomini e degli angeli, ma non avessi l'amore, sarei come un bronzo che risuona o un cembalo che tintinna. E se avessi il dono della profezia e conoscessi tutti i misteri e tutta la scienza, e possedessi la pienezza della fede così da trasportare le montagne, ma non avessi l'amore, non sarei nulla. L'amore è paziente, è benigno l'amore. Non è invidioso l'amore, non si vanta, non si gonfia, non manca di rispetto. L'amore non cerca il suo interesse, non si adira, non tiene conto del male ricevuto, non gode dell'ingiustizia, ma si compiace della verità. L'amore tutto copre, l'amore tutto crede, l'amore tutto spera,
tutto sopporto. Quando ero bambino, parlavo da bambino, pensavo da bambino, ragionavo da bambino. Ma divenuto uomo, ciò che era da bambino l'ho abbandonato. Ora vediamo come in uno specchio, in maniera confusa, ma allora vedremo faccia a faccia. Ora conosco in modo imperfetto, ma allora conoscerò perfettamente, come anch'io sono conosciuto. Queste sono dunque le 3 cose che rimangono: la fede, la speranza e la carità. Ma di tutte più grande è la carità. Com'è? Eu tive essa madrugada no plano espiritual com o Divaldo. Divaldo, quando eu era criança, minha mãe, na Bahia, em Salvador. Scusate. Quindi questo per dire, noi già sappiamo qual è la strada, no? E la prima frase che dice lui è o amore, la carità, no? Si vanta, tutto sopporta, tutto tiene. Quindi io voglio essere felice o avere ragione? Essere meglio. Essere felice o avere ragione? Se per avere ragione, che normalmente una discussione c'è sempre 2 lati, fino a convincere uno o l'altro non riusciremo mai e staremo lì a sbattere la testa. Quando iniziamo a dire lascio perdere, anche se ho ragione, lascio perdere, è meglio così. Si fa fatica però, quando cominci a camminare il registro all'inizio fai proprio fatica, ma se continui ti aiutano. Esatto, deve continuare perché dopo sarai che lascia, perché quando ha iniziato questi passaggi, lui è chiaro in quello che dice. Dobbiamo stare molto sereno perché ultimamente che stiamo vedendo di gente che non ha ragione e vuole avere ragione, quindi già abbiamo visto che anche se io sono nel giusto, ma se l'altro inizia a fare un inferno, è meglio che lasci che sia giusto il suo inferno e io non mi contamini con quello. Dopo passa. Non possiamo tenere dentro e lasciare che... E non è neanche fare sforzo, sai gente? Quando inizia, che vedo che è fuori di sintonia, io immediatamente già cambio sintonia mia propria. Non lascio entrare nelle sintonie. Non mi lascio. Ti ricordi del... E questo è un grande beneficio, sai? E dopo un giorno faremo come Paolo, non so più io che vivo, ma Dio che vive in noi, perché siamo riusciti a oltrepassare noi stessi, come ha detto Giovanna Giangeli a Vivaldi. Alla fine della giornata, no? Alla fine della nostra vita, arriveremo alla conclusione di che le nostre discussioni, il nostro litigio, le nostre sbatti non era contro quello che diceva gli altri o contro gli altri, era sempre contro noi stessi. Specchio. Perché il fatto di non permettere agli altri di espressarsi, perché tante volte gli altri non sanno come si espressare. E quindi questo è un esprimersi, espressare in portoghese, scusa. Non sanno come esprimersi. E la prima cosa che fanno è... Perché? Perché vengono già una giornata piena di cose, di situazioni dove devi zittire con gli altri, dove non può dire quello che vuole agli altri. E quindi arrivano a un punto che dici no, adesso posso liberarmi, cosa che non è vero, che non è giusto. È quello che diciamo, perché a casa io devo mettere i bicchieri di marmellata, mentre quando arriva un ospite nascondo il bicchiere di marmellata e metto quella bella. Perché era così con la mia mamma. Noi eravamo 6 a casa, tutti con il bicchiere di marmellata. Arrivava ospite, nascondeva tutti i bicchieri di marmellata e metteva il bicchiere bella agli ospiti.
Quindi questo è quello che siamo stati sempre insegnati, che per gli altri dobbiamo fare tutto bene, ma in realtà dobbiamo fare prima per noi, avere tutto bello a noi. E gli altri sono conseguenze di quello che facciamo a noi e per noi. E lì passiamo a, anche se io una volta ho detto al mio dignissimo Signore, se io vorrei che mi trattassi come tratti la tua segretaria, basta che mi tratti come tratti la tua segretaria. No? Al mio dignissimo marito. Sì. Agli altri tratta bene dentro casa. Perché io ufficio andavo all'educazione, questa qua, se fossi io che avessi fatto quelle ore lì, avrebbe girato il tavolo. Ma segretaria, io ho preso nota di tutto. Ho passato una giornata lì che lo aspettavo, ho preso nota. Prima di chiedere demissioni, perché lavoravo per lui anche in un'altra azienda, perché arrivava lì e portava anche a casa a venire da dirmi. Un bello giorno ho detto basta, io vorrei che mi trattassi solo come tratta la tua segretaria. Ok? In tutti i sensi, se è il caso, ma comunque, dello stesso modo che hai rispetto e tieni la lingua, non puoi arrivare a casa e pensare che possa saltare la lingua, no? È così a tavola bicchiere di marmellata. Quindi esiste un rispetto e la differenza. Siamo due aziende diverse, casa e lavoro. Dello stesso modo che io non posso portare la mia famiglia nel mio lavoro, io non posso portare il mio lavoro a casa. Sono due cose che devono essere distinte, perché se no, alla fine, io non ho mai vita né nel mio lavoro né nella mia casa. E diventa tutta una cosa unica, senza freno, senza limiti. E così dico perché? Perché noi, con la carità, tante volte, come hai letto l'ultima frase del Vangelo, la carità è grande. No, l'ultima frase qua, scusami, di quello che hai letto, benevolenza verso il prossimo. Io imparo a essere gentili e caritatevoli con il prossimo e a casa penso che posso fare quello che voglio. E quindi tanti di noi, tante volte, agisce in questo modo, dico, noi che lavoriamo, io mi ricordo perché io mi trattenevo tantissimo quando lavoravo fuori per imparare a non portare e avere questa differenza. Perché la carità è anche questa, è imparare a vivere. I miei problemi di fuori devo lasciare fuori. Chico insegnava una cosa, dobbiamo mantenere fuori di casa un albero. E ogni volta che arriviamo, come raccontavo, arriviamo a casa, prendiamo i nostri problemi e annotiamo e mettiamo quest'albero o tocchiamo anche ogni foglia che sarebbe un problema prima di entrare a casa. Dopo che io entro a casa, io ho altri problemi da gestire, ma se io già ho la testa piena con tante cose della mia giornata di lavoro, io non riesco a amministrare quei problemi perché è umanamente impossibile per l'essere umano riuscire a gestire un'azienda chiamata famiglia e un'azienda chiamata azienda. Perché tutte e due devono avere successo, tutte e due, io non posso solo avere un'azienda che fa successo, che va tutto bene, e a casa non avere questo stesso modo di amministrare. Quindi, una cosa è una cosa, altra cosa è altra cosa. Chico diceva, dorma bene, viva la casa, viva la famiglia, quello è il momento della famiglia. Io voglio avere il mio momento a casa. E quindi, quando esce al mattino, riprendi i problemi e portalo via. In realtà non lo troverai, perché la spiritualità già ha aiutato durante il sonno, durante la notte, a sistemare, a smaltire. Se io porto a casa, io lo trascino, impregno
a casa. Avete capito? Sono due cose molto diverse che dobbiamo, anche lì fa parte dell'equilibrio psicologico, emozionale e spirituale di ognuno di noi. Ok? Sembra strano, ma è una cosa talmente logica, ma io l'ho sentita qui da te, studiando sul cammino interiore, diciamo, e prima l'ho sentita dal prete questa cosa qui. E mi si è proprio spaccata la testa perché quando lavori tanto in proprio, ti senti giustificata davanti a tutte le cose che ti propone la famiglia, problemi figli seri anche, perché anche se sono piccoli, però sono problemi grossi, o altri tipi di problemi, ma di casa. E mi ricordo come si chiama adesso, mi diceva, sono due aziende, quando hai deciso di fare la famiglia, la prima è quella, poi vai a lavorare. Anche se ti sposi dopo che hai già il lavoro, non importa, la prima azienda è quella. E sembra tanto strano perché sembra che di là usiamo solo la ragione, no? Però queste cose logiche le ho imparate qui. Diciamo in un ambiente religioso. Ecco. Esatto, perché questo diceva sempre, anche le conferenze che facevano sempre, mi ricordo che parlavo tanto di questa differenza del lavoro a casa, del lavoro, perché questo era un motivo di squilibrio emozionale anche a me. Io ho raccontato questo, a me era un motivo di confronto sempre per il fatto di anche lavorare insieme e di avere rapporto che si confondevano le situazioni e a me stava creando un conflitto gigantesco. E lì le conferenze che facevo sempre, la spiritualità si batteva nella stessa tecla. Dobbiamo imparare a gestire la casa e l'azienda come due aziende importanti, perché una non è più importante dell'altra, ma tutte e due sono importanti, ok? Ma hai detto delle foglie degli alberi. Io qua abitavo a Mongrando e quando tornavo a casa, io prima di andare a cena andavo a fare il giro nel bosco, guarda che poi mi lavavo e scaricavo, andavo a fare il giro nel bosco e dipendeva dal tempo che c'era bisogno, finché io arrivavo a casa e mi sentivo la schiena libera, mi venivano le scosse dalla colonna vertebrale, e andavo a toccare gli alberi, e stavo in mezzo, andavo in posti, proprio in mezzo al verde, che toccavo, ma stavo anche finché arrivasse il buio. E nell'associazione dove c'ero, e avevo imparato lì, nostra guida c'era un parco e diceva, non è un obbligo, prima di cena fatevi dei giri nel parco e guardate le piante e pian piano pensate che state scaricando tutto. Sì. Questa è una buona cosa che dovrei riprendere. Sì, dobbiamo cercare dei modi di scaricare. Hai detto quella cosa lì? Esatto, perché anche la digestione, se facciamo questo prima di cena, per la digestione è la migliore cosa che esiste. Dobbiamo chiudere, scusatemi. Grazie amici, grazie mille per la compagnia, grazie a tutti voi. Signor Gesù, Padre amato, ringraziamo l'opportunità sempre, Gesù, delle tue parole, dei tuoi insegnamenti, delle intuizioni che ci dona sempre, Padre, la parola giusta per il momento giusto, dove noi, come dice la nostra preghiera, che io prenda su di me i consigli che i buoni spiriti vogliono dettarmi e non portare su di altri, ma sempre su di me. Grazie Gesù per tutte le opportunità che ci doni nella nostra giornata, di cambiare noi stessi, di migliorarsi, perché tutto ciò che hai passato a noi, che mandò in tutti questi insegnamenti, sono giustamente per aiutarti a vincere noi stessi e le nostre difficoltà. Grazie Gesù, così sia.